Se non troviamo tante macchine che rompe i coglioni è pure bello. Non so se hai visto venendo giù che c'è quel destra-sinistra. Ma vaffanculo, va, porco. Lore, ti sei perso la cosa, vedi il sapevo, eccola. Guarda un po'. Ah, Surprise, motherfucker. Buongiorno ragazzuoli, benvenuti in un nuovo video. Oggi un'uscita un po' particolare. Piccole premesse per questo video lungo. Io oggi non andrò minimamente al 100% delle mie possibilità. In primis perché? Perché sono giorni che piove. Non so se riuscite a vedere, ma la strada non è un granché. Però ho visto, è una bella giornata. Voglio uscire per forza, la moto io la voglio usare. E quindi sì, non andremo pianissimo, ma sicuramente non mi spingo più in là di tanto, perché non mi fido dell'asfalto né mi fido di queste strade principalmente. Quindi noi siamo quasi in arrivo. Ho lasciato andare Aurelio perché mi sono accorto che ero rimasto a secco. Ho provato a suonargli tipo 6.000 volte, ma non si è reso conto minimamente, e quindi lui è andato un pezzo avanti, ma adesso lo raggiungiamo. Rispetto al video del Cornello, cos'è cambiato? È cambiato che ho integrato le frecce del faro davanti e purtroppo ho rimesso il DB Killer. Lo so ragazzi che molti di voi storceranno il naso, però mi sono sentito di fare così per essere leggermente più tranquillo. Ho sbagliato? Non credo, perché seguo le regole. Potevo non farlo? Sicuramente, perché sono 3 anni che non ce l'ho. Penso di aver comprato lo scarico dell'SC Project e di non averlo mai messo il DB Killer. Mi hanno fermato diverse volte, non mi hanno mai detto niente, ma io non voglio continuare a giocare su queste probabilità, ecco. Io suonavo niente. Vabbè, andiamo. Ok, Cingoli non è per niente male. Andremo a fare un paio di curve interessanti. E già cominciano da adesso, quindi coglioni. Oh santo Dio, la gente che domenica mattina deve rompere le palle.
strada non è un granché, un po' di fango, oltre traffico, ma è quello, tanto. La strada è bella se solo non ci fosse sempre una macchina a rompere il cazzo. Però adesso ve la faccio vedere in su. Allora, ho interrotto il video perché un attimo ci siamo persi, nel senso che Aurelio non pensava che io volessi fare sta strada, ma questa strada qua, che da Cingoli scendi verso Staffolo, passi la Fileni e arrivi al distributore che vi ho fatto vedere, facendola indietro fate delle curve in salita clamorose. Se siete bravi anche in discesa, chapeau, ve le fate. Io non l'ho registrate. Però adesso c'è un bel pezzo di curve e poi giriamo per andare al lago di Cingoli, che anche lì non è male, ma sicuramente sarà umido di più. Ovviamente il semaforo è rosso, rispettiamo le regole. Ma tu non sai che voglia che c'avevo di passare, ma Vabbè. volevo passare? Non chiedere, Andiamo, va. Sporone. Che madonna è? Ma come? Nel momento di più alto godimento? È il raduno delle Porsche. Ah! Ma ne facciamo a passare, dici?
Guarda la Madonna. Te guarda, questo era il pezzo più bello da fare a cannone. Ma vaffanculo, va, porco. Ma state a casa la domenica, che cazzo avete da fare alle 11 della domenica mattina a rompe il cazzo, vaffanculo. Oh. Che coglioni, ragazzi, mamma mia. La domenica chiudiamo le strade alle macchine e lasciamole aperte alle moto. Guarda, questo mette la freccia su una strada che, Dio santo, la freccia lui mette. Ma vaffanculo, va. Oh, salve. Pranzo fuori, no? No, no, torno per pranzo. Bellissimo. Vedere, ti sei perso la cosa, vedi, sapevo, eccola. Guarda un po'. Ah, Che se te la perdi ti fai tanto il culo. Mi pareva di averlo visto un po' lento. Cazzo, ma io l'ho tirata. E poi morì quella. Hai visto? Hai visto? Giravi o giravi in quell'altro verso? No, tiravo. Speriamo di avere più fortuna che all'andata, perché all'andata c'era un traffico che... boh. Siamo stati sfortunati, vabbè, siamo stati sfortunati e non abbiamo nemmeno voluto osare e rischiare chissà quanto il sorpasso. Ci sta. Però adesso vediamo se riusciamo a fare qualcosa al ritorno. Cioè, sono delle curve niente male, ti diverti, tranquilli, c'è un bel sole, le strade si sono praticamente quasi tutte asciutte, non male.
allora ragazzuoli, l'ultima parte del video penso sarà monca, perché vi faccio vedere sì, sicuramente la ripartenza e il pezzo di strada che abbiamo fatto in salita e qualche discesa scendendo da Cingoli, ma per il resto è una strada che fa veramente schifo sia a livello d'asfalto sia a livello di curve. Non era possibile spingere granché, quindi non di neanche farvi vedere. Però approfitto del fatto che sto per tornare a casa, stiamo di ritorno, per dirvi che vi invito a iscrivervi al canale, lasciare un commento e un mi piace se vi piacciono questo tipo di video. Se ne volete altri fatemi sapere cosa vorreste in più. Un ragazzo mi ha commentato sotto uno degli ultimi video, forse quello del Cornello, che vorrebbe sentire me parlare mentre faccio le curve, che è una cosa fattibile, nel senso che posso parlarvi, dirvi come mi sento, quale marcia meglio avere, cosa sto facendo col corpo, insomma una sorta di, lo vogliamo dire così, tutorial per chi magari è alle prime armi come me, come sono stato io per un paio d'anni, fino all'anno scorso. Però è anche vero che registrando con solo questa telecamera e utilizzando solamente questo microfono per la registrazione dell'audio, cioè non ce n'ho un secondo che registra solamente il suono della moto, il suono intorno a me, diciamo che se sto tutto il tempo a parlare come sto facendo adesso, magari non c'ho materiale per fare un reel non parlato, che si sente solamente il suono della moto, e finché non c'ho un altro microfono io devo fare così. Quindi magari posso fare un video dedicato a chi vuole imparare le basi su questa moto, ovviamente, perché io questa c'ho e su questa posso dirvi qualcosa, posso sentirmi di consigliarvi qualcosa, ma per il resto ogni moto è diversa l'una dall'altra e dovete imparare soprattutto da voi. Potete sì prendere qualche spunto qua e là, seguire qualche consiglio, ma ragazzi dovete salire su quella cazzo di moto, guidare e guardare meno video, questo chiaro, deve essere la prima cosa che vi deve entrare in testa. I video si guardano sì per divertimento, ma non ti insegnano granché. Detto questo, io vi saluto, ci vediamo a un prossimo video e niente, bella!